Siamo fatti così. Una passione per lo sport che non finisce mai. Un amore per la nostra terra che ci spinge più in alto. Un'ossessione per le cose fatte bene fino in fondo. Noi siamo l'Italia Team. Come il nostro olio, che come noi, nasce da territori diversi, che come noi, ha caratteri diversi, che come noi, è frutto di un impegno totale giorno dopo giorno, stagione dopo stagione. Che come noi, sa esprimere un talento tutto italiano unico al mondo, fatto di sacrificio, di lavoro duro, di competenze, di forze, di intensità, di equilibrio e di leggerezza. Noi siamo come il nostro olio. Insieme, siamo il meglio dell'Italia. Riscopri il gusto degli extravergine di qualità. Avvincolo. Sarà l'Italia. Riscopri il gusto degli extravergine di qualità. Grazie a tutti.